Goccia di sole. La terra dipinta di grigio scuro, tenebre foschia, oscurità che mi stringe il cuor come una morsa, sul filo del limite della pazzia, come un motore in avaria. Questa vita è la mia? Fa così freddo fuori e dentro me. Sento una musica che continua a risuonare uno strazio. Ti prego, parlami di te, dei tuoi confini, dello spazio. Aiutami a lottare contro pene e dolori di cui ne son sazio. Aprimi voragini fra la cenere. Un tempo migliore, un pulsante che accende il sole da poter premere. Io a camminare fra le salme, per strade lastricate di buchi neri. L'angoscia che mi avvolge, come un rullo di tamburo al cuore. Indicami la via per uscire dai pensieri. Affila la mia vita come una lama sottile. Fine, fine. Gettala da un pontile sul fiume dei ricordi, che mi riportino da quel bimbo che giocava in cortile. Sorrideva, correva su campi arati, sublime lucentezza a illuminare ricordi eternamente segregati. Sequestrati, rapiti, dal tempo rubati. Quel vento caldo scontratosi col gelo. Il mio viso, apparente armonia ricoperta da un velo. Toglimelo di dosso. Fallo adesso. Gettalo al vento della vita che spero. Con le tue labbra avvolgi le mie. Un bacio. Una goccia di sole dentro al mistero.